Effimera e sfuggente, la riconoscerai nelle ali di una libellula, avvagliata da una libertà capricciosa, viziata di presenza, impegnata di silenzi tonanti e risate scroscianti. Vedrai il broncio giocoliero aprirsi al tocco di un colibri, ignara della natura inafferrabile e della forza che la muove. Svanirà come la foschia tra i canniti di uno stagno, avvolta da trame tessute di luce, su cui lasciare impalpabili impronte e dolce miele all'inili lembi di pelle graffiata. Grazie a tutti.